Musica Bastardi, maledetti bastardi, trapero loro le braccia e le userò come clave Calma amico, l'ira è nemica della prudenza Quei banditi bizantini hanno rapito mio figlio Ezio, per colpire me se la sono presa con un ragazzo innocente Possiamo riprenderci tuo figlio, ma solo se ci coordiniamo e agiamo con cautela Ebet, certo, vai strada, io ti seguo Venite, brava gente, non è mai troppo tardi per prendersi cura Sappiate che se avete bisogno di copiare o rilegare offre i prezzi più vantaggiosi di costabilità D'accordo Ah, ottima esibizione Sembra vero Non sarà Non respira ancora, è vivo Lo saprei, è rigido come un morto Forse il polso batte ancora, non mi intendo di queste cose Non mi intendo di queste cose Non mi intendo di queste cose Facetemi andare via, non mi intendo di me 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 Devo andarmene da qui Non mi intendo di me Devo andarmene da qui Presto, presto Non si può vivere in Santa Pace Non mi intendo di me Non si può vivere in Santa Pace Il suo cuore è debole Non è Allora ci sarà un rimedio Lo porteremo da un medico Fermatevi Desidero parlarvi Perché quel cappuccio? Non è ciò che sia Aspetta un momento Merda Stategli addosso Avete perso il senno? Andatevene, idiota Il nome di Dio Che vi ha preso? Il mio cognato Non sono modi piacevoli messere Che parola di un passante innocente Non contano nulla per voi Dottore, presto Questo ragazzo è stato avvelenato Fatemi spazio Una trappola Come hai detto I Templari Mi hanno usato come esca Per farvi uscire E uccidervi tutti Dici che ci hanno seguiti? Questo è fuori di dubbio Prendete posizione E state pronti a tutto Ora muori Al lavoro Proteggiamo il ragazzo Che nessuno si avvicina Resistete Resistete Saldi State vicini Saldi Saldi State vicini State vicini Saldi Saldi Il mio ragazzo Come ti senti? Bene padre Ma basta smancerie Se credi che salvarti la vita Sia una smanceria Hai ancora speranza Ho bisogno di stendermi Bevi un po' d'acqua E resta fermo L'agitazione accelera il veleno Nelle tue vene Grazie davvero Ezio Sarò sempre in debito con te Grazie a tutti